Fondate tutto non su quello che possedete, ma su quello che sperate. A Pianezza il vescovo torna sull'invito del Vangelo a non dare peso ai beni terreni che ingannano e non risolvono la vita, ma lasciarsi guidare da Dio, sovrano buono, che salva e non schiaccia, che dona a tutti la possibilità di avere relazioni fondate su generosità, fraternità e amore. Questo, dice Monsignor Tanasini, vale più degli egoismi e delle violenze di oggi. San Rocco, festeggiato nella chiesetta di Pianezza, è un esempio di questo invito. Ricco e facoltoso, ha lasciato tutto per diventare pellegrino e nel cammino verso Roma ha scoperto la bellezza della carità verso gli altri. Anche oggi si può vivere così, sottolinea il vescovo, è una prospettiva di speranza e bellezza. Non lasciare che i nostri impegni terreni siano tali, ci prendono in modo tale da dimenticarci questo sguardo alto, da toglierci il senso di quello che è il futuro vero della nostra esistenza. E noi abbiamo bisogno di recuperare questo senso del futuro della nostra esistenza, dell'essere pellegrini. Accettiamo questa sfida. Il vescovo è stato accolto da Don Marco Gattorna, prossimo al nuovo incarico di parroco di Cicagna e de Zerega. Il giovane sacerdote terrà le parrocchie di Soglio, Orero e Pianezza, mentre lascerà Canevale e Coreglia. Don Gattorna recupera l'invito a posare la propria vita sulla speranza, anche allargando lo sguardo alla Val Fontana Buona, che conosce così bene. È una valle che si sta rialzando, si sta riprendendo, ci sono piccoli segnali di speranza, di luce, anche di piccole attività che ripartono, soprattutto affidate ai giovani. Ecco, credo che questo sia un po' anche la speranza, il futuro su cui dobbiamo investire tutti. La Fontana Buona ha una realtà giovanile molto bella, ci sono tanti giovani, tante famiglie giovani. A volte non si vedono, non sono così evidenti, ma ci sono, fanno parte delle nostre comunità, a volte rimangono più ai margini, più in periferia. Su questo credo dobbiamo invece porre di più l'attenzione.